Ecco, sono io, paletina, principessa, principessa, io faccio sempre sì, tutto quello che io voglio, sempre sì, sempre sempre sì, tutto quello che io voglio. Ah, fai che fai salire sull'altalena, sì, adesso fai che torni a separare i semini, su, separali bene, separali veloce, quelli chiari da quelli scuri, quelli buoni da quelli cattivi, se fa venire io, se fa venire più fretta, più fretta, più fretta, più fretta, basta, basta. Ciao.